adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Saint Joseph, priez pour nous. Nos saints anges gardiens, veillez sur nous. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Chiamo fare la preghiera in latino o in italiano e adesso facciamo in italiano. Donc, buongiorno a tutti. Vorrei, sono padre Maria Romualdo, francese, e donc devo parlare lentamente articolare. Così, se capite meglio, se non capite magari ascoltare col cuore è più importante. Quando il Santo Quarto d'Ars parlava, alla fine della sua vita non aveva più i denti, erano tutti caduti. E quando parlava nessuno capiva niente, ma tutta la gente piangeva, si confessava, perché era un santo. Oggi vorrei parlarvi un poco dei nostri angeli custodi. Sapete che il buon Dio ha voluto che ogni persona sulla terra, che sia un musulmano, un cattolico, un apostato, che sia un togolese, del nord, del polo nord, polo sud, ciascuno di noi, da Adamo e Eva fino all'ultimo uomo sulla terra, ciascuno ha un angelo custode. Non soltanto i cattolici, tutti hanno un angelo custode. Perché? Perché abbiamo bisogno di questo angelo custode, che è a nostro servizio e per essere protetti e illuminati da lui. Il buon Dio può passare direttamente, ma passa anche con il nostro angelo custode. E donc, per tutti noi, cosa sappiamo di lui? Sappiamo per la fede che ciascuno abbiamo un angelo custode. Sappiamo anche che ogni angelo custode serve una sola volta, non due. Il mio angelo custode prima era l'angelo custode di Garibaldi, non Dio me ne scampi. Era l'angelo custode di Napoleone? No, era il tuo angelo custode da quando Dio ha creato gli angeli, la luce, prima del cielo e della terra, che era il cielo e il sole, la luna, eccetera, ha creato la luce, gli angeli. E il tuo angelo custode aspettava nel tempo che Dio creasse te, inventasse te. Perché l'angelo custode serve una sola persona. E poi ritorna in cielo, terminato. E donc sappiamo che abbiamo tutti un angelo custode personale che riceviamo alla concezione. Allora, finché il bambino, la bambina è nell'utero della mamma, la tradizione insegna che è l'angelo custode della madre, della mamma, che veglia sul cucciolo, sul bambino, anche la bambina. E questi angeli cosa aspettano con impazienza in cielo? Ma quando creerà il mio cliente? Quando lo creerà? Eccolo! I suoi nonni, i suoi bisnonni, i suoi nonni, gente, eccolo! L'angelo è qui. Allora, gli angeli custodi, dunque, servono una sola volta sulla terra. Sapete che l'angelo custode è come ogni angelo, è un puro spirito, cioè non ha corpo, non ha materia. Anche se può materializzarsi con il permesso di Dio con un corpo. Per esempio, Santa Gemma Galgani vedeva quasi tutti i giorni il suo angelo custode, fu visibile, si manifestava in maniera visibile. Molti santi hanno visto anche il loro angelo custode. Padre Pio, ma anche tanti santi hanno visto forse San Francesco di Sales anche, e sempre in una maniera miracolosa, diciamo. Dunque, per esempio, anche vi ricordate l'arcangelo San Gabriele, la storia di Tobia. Tobia non si è mai reso conto che il suo compagno di strada, che l'accompagnò per 2 o 3 mesi di viaggio, andata e ritorno, salvato la vita, eccetera, non si è mai dato conto che era un angelo. Faceva finta di mangiare con lui, di riposare, faceva finta. Dunque, allora, poi ogni angelo custode è una specie a sé. Per questo che avete delle liste con i New Age e gli apostati, allora libri
riempiono le librerie apostate moderne. Dicono, danno liste così di migliaia e migliaia di angeli. Il mondo non ci rivela il nome degli angeli, fuorché tre. Lo sapete, San Michele, San Raffaele, San Gabriele, tre arcangeli. Gli altri, accanto a Santa Gemma Galgani, i santi chiedevano a volte al loro angelo custode che vedevano, per ringraziare Dio, come vi chiamate, come ti chiami? Lui rispondeva, io sono il tuo angelo custode, punto, è un nome. Donc gli angeli custodi sono unici, irripetibili, e che devi di più. Allora, tutti gli angeli custodi, fuorché rarissime eccezioni, appartengono all'ultimo coro angelico. Vous savez che sono 9 cori angelici, dai cherubini serafini, i più alti, troni, dominazione, virtù, potenza, eccetera, potenza, eccetera, eccetera, fino ad ultimi arcangeli e angeli, i più bassi, fino ai più alti. Allora, gli angeli custodi appartengono all'ultimo coro. Allora, quando siamo sulla Terra, pochissimi, siamo a malapena 7 miliardi di persone, ciò che è pochissimo. La Terra, allo stato attuale delle nostre conoscenze, che sono ben piccole e sempre più deboli, in confronto al Medioevo di gloria, la Terra può nutrire, parlo semplicemente, almeno 400 miliardi di persone. Non c'è nessun problema, il mondo ha fatto bene ogni cosa. Donc, 7 miliardi di persone, calcolate che sono grosso modo 200.000 morti al giorno, che lasciano la Terra, rendono conto della loro anima a Dio nel mondo. 8.000 ogni ora. C'è materia da pregare per queste anime ogni ora, che saltano nell'aldilà, nell'eternità, spesso non preparate, senza confessione o senza la... voilà. E donc questi angeli sono almeno 7 miliardi sulla Terra. Calcolando 200.000 morti, calcolando il mondo più o meno 6.000 anni, bon, grosso modo, arriviamo a più o meno, grosso modo, 400 miliardi di angeli custodi, soltanto angeli custodi. Ma quanti saranno gli angeli? Miliardi e miliardi e miliardi e miliardi. E gli angeli custodi sono una piccola parte di loro. Che deve di più? Dunque, allora, l'angelo custode, cosa sappiamo di lui? La tradizione rapporta che l'angelo nostro custode abitualmente si tiene a destra della persona, fuorché per i sacerdoti, perché il sacerdozio non per la santità personale, poveri noi, più abbiamo ricevuto, più saremo, Dio ci chiederà conto, ma per la dignità sacerdotale, il sacrificatore, Dio in lui, che assolve i peccati anche, l'angelo, appena il giovane diacono diventa sacerdote con il vero sacramento, l'angelo passa immediatamente alla sua sinistra, lascia la sua destra per Gesù, per Maria. Ma normalmente, per un fedele, l'angelo custode sa sempre la tua destra. Che sia un bambino, adulto, grande, piccolo, sempre la tua destra. Tu non lo vedi, ma ci sta. E cosa di particolare questo angelo? Ma già è l'unica creatura che passa il tempo a volare in cielo, al di là del tempo e dello spazio, e entrare nello spazio nel tempo e nello spazio, continuamente, perché l'angelo custode è in paradiso, è salvato, ha avuto la sua prova, e gli angeli custodi donc vedono Dio continuamente, dice il nostro Signore. Ma passa il tempo anche a, cosa fa? Ha fatto una cosa brutta, mio Dio, devo dire eccolo qua. Ha fatto una cosa bella, mio Dio, ha detto un rosario, l'ho visto. Così, l'angelo custode. E come si spostano questi angeli? Prendono l'aereo? No, si spostano alla velocità del pensiero. La luce si sposta a, se mi ricordo bene, 33 al vostro angelo custode. Lui gode di Dio, ma così ha un aumento di gloria accidentale, si chiama. Vuol dire mio angelo custode. Per ogni che ho fatto un peccato, per ogni peccato che ho commesso, un pensiero, un atto, o commissione o omissioni, portate alla Madonna da parte mia 100.000 atti
della virtù opposta al peccato che ho commesso. L'angelo lo fa. Così ti prepari i meriti in cielo. Gli angeli sono fantastici. E poi, e anche sulla terra, sì, sai che la macchina e c'è un poliziotto o un carabiniere, che la paletta, sai, sta per abbassare la paletta, prega l'angelo custode del poliziotto, fatelo girare dall'altro lato. E hop, a me accade sempre, il poliziotto alza la sua paletta, si gira sul collega, parla con lui e voi passate tranquillamente. O arresta la macchina davanti a voi e voi passate tranquillamente. Pregate spesso gli angeli custodi dei poliziotti, di carabinieri, dovete fare un servizio alla posta o un'amministrazione dove sono spesso incapaci, perdono un sacco di tempo, poco amabili. Di angelo custode mio, andate a parlare con l'angelo custode di questa signora che lavora qua, questo qua che è arrabbiato così, calmatelo, rendetelo disponibile, vedrete miracoli. Perché l'angelo custode dell'altro ti ascolta, anche se sta a 300 km, anche se sta a 30.000 km. Angelo custode di questo giapponese, toccate il cuore. Angelo custode di Putin o di Macron, di chi volete voi, toccate il suo cuore di pentimento, dolore del peccato, del desiderio di una buona confessione. Questo gli angeli. Se sapessimo cosa possiamo fare con gli angeli, saremmo a pregare di continuo, sulle strade, nei supermercati, nella metro. La si entra nella metro, cosa fa? Come sacerdote facciamo così come preti. Si dà discretamente un esorcismo alla gente, discretamente una benedizione a tutti gli angeli e santi, se ne hanno, patrone, e a quel momento cominciano i miracoli. Angeli custodi la gente attorno a me, angeli custodi della gente che su una carta attorno a me, o nella metro, o nel treno, o di qua, o di là, o al lavoro, o a casa. Toccate il loro cuore in questo momento di desiderio, pentimento dei loro peccati, desiderio del santo battesimo, di una santa confessione, toccate il loro cuore di orrore del peccato, di desiderio di salvarsi l'anima. Rendeteli disponibili e vedrete miracoli, perché gli angeli esistono e lavorano. Non ne vediamo, ma ci sono. Che dirvi di più? Potete mandarli dappertutto e vedete quello qua. E possiamo mandare gli angeli custodi in purgatorio? Sì, anche, sì. Angelo mio custode, andate dare un bacio di amore da parte mia, di rassegnazione al mio bis nonno, all'ero genealogico mio, da Adamo e Eva, che sta salvato almeno in purgatorio. Date a loro un bacio di amore da parte mia. Portate alla Madonna da parte loro un atto di amore, di tenerezza, di fiducia, d'abbandono. Mandate gli angeli custodi, pregate gli angeli custodi dei vostri bisnonni, bisnonni, e bis, eccetera. Perché sono in paradiso, sì, adesso sì, ma la tradizione dice che quando Dio vuole, l'angelo custode dell'anima in purgatorio, di un'anima in purgatorio, può scendere ogni tanto e consolare quest'anima. Fatelo. Che devi di più? Evidentemente ci proteggono anche nei pericoli del corpo e dell'anima, per la purezza. Quante volte, anche adesso, per esempio, un caso che vedo così, era una ragazza, doveva attraversare, lavorava in un porto, in una città, e era in ritardo, doveva passare per andare a un altro appuntamento, aveva o passare una strada fuori del porto e andare di qua, girare, ne aveva per 20 minuti a piedi, o poteva attraversare una strada che era una strada molto malfermata, dove tanti ragazzi erano stati violentati. E me, quel giorno qua, era molto in ritardo, e cosa faccio? Attraverso qui 3 minuti ci sono, e va bene, ma aveva un po' paura, come dire, e aveva molto devozione al suo angelo custode. E cosa fa? Prima di entrare nella zona un po' pericolosa, il mio angelo custode, protegge, devo per forza passare qui, credo che la volontà di Dio, non posso fare l'altro giro. Statemi vicino, proteggetemi,
e comincia a entrare pregando il rosario, pian piano, invocando il suo angelo custode. E ha fatto 200-300 metri, vede un ragazzo, 2 o 3 ragazzi sul lato, e un ragazzo che era un giocatore di rugby, che dà un'occhiata sui quando passa e si stacca dal muro quando sta arrivando al suo livello quasi. Sente subito che è un pericolo. Questo ragazzo era un poco di buono. E il ragazzo si avvicina verso di lei con visibilmente cattivissime intenzioni e poi si ferma dopo 2 metri, neanche, guarda l'aria, guarda le sue scarpe, si mette contro il muro di nuovo e guarda le sue unghie. Come se non si interessava a lei. Lei passa davanti, lui non si muove. Continua, attraversa la zona, era la sera, esce la zona pericolosa, sulla strada grande, e appena esce la strada sente un urlo dietro di sé. Si gira e vede una donna che questo qua stava violentando. Lei chiama al cellulare subito la polizia. Era una volante che stava a 400 metri, arriva, prende l'altro in flagrante. E dice, signorina, lei accetterebbe di testimoniare? L'avete riconosciuto? Dire sì. Beh, e allora la portano alla polizia e hanno cosa così, dove mettono 4 o 5 poliziotti o altri prigionieri, il presunto colpevole di questo peccato, e dietro una vetrata, donc loro dentro non possono vedere dietro la vetrata, e lei, con il poliziotto, vede che è dentro, e dice, signorina, è il numero 1, 2, 3, 4, 5 che avete visto. Dice il numero 2. E loro sapevano già, sì, è giusto. E a ce moment-là, uno dei poliziotti va da quello qua, dice, tu sei un scemo. Perché ha violentato l'altra che aveva 55 anni di età, un po' brutta, e così, e non hai fatto niente che la prima ragazza che era una bellezza incredibile? E questo malcazzone, sapete cosa risponde il poliziotto? Risponde, scusa, mi prende in giro? Avete visto il fidanzato che si paga quello qua? Il fidanzato? Signorina, poi va nella stanza dietro, signorina, lei era da sola? Sì, ero da sola. Lui dice che ha visto un ragazzo che faceva 1,85 m, no, 120 kg, che l'ha guardato quando lui stava per staccarsi per attaccarvi. Questo fidanzato suo, che lui pensava tale, l'ha guardato con uno sguardo di fuoco. E lui ha capito che se mi avvicino mi fa spezzicolo qua. Si è incollato contro il muro, non ha fatto più niente. E dice, io ero da sola. E ben, io pregavo il mio angelo custode. Si è materializzato per questo malcalzone. Varie volte, anche oggi sono così, incidenti, boom, la macchina, angelo mio custode, la macchina, boom, niente, neanche un graffio. Quante volte accadono queste cose qua? Voyez? E donc gli angeli, e poi il nome avevo già visto, che devi di più? Ma già un bel po' di cose. Dobbiamo terminarsi qui perché già il tempo vola. Dunque, evidentemente, mio padre, sapete oggi su YouTube o internet mi danno tanti immagini, alcune volte belle, di angeli. Spesso sono angeli, sesso femminile, l'angelo non ha sesso. Perché Dio ha dato a noi il dono della sessualità, per trasmettere la vita, co-creare con gli animali mortali. Gli angeli non hanno avuto questo dono. Donde l'odio, fra l'altro, del demonio e dei demoni contro di noi, per distruggere la sessualità, farla un oggetto a piacere o spingere la gente a rifiutare di trasmettere la vita. Coitus interrutto, contraccezione, che sono peccati mortali contro la natura, con tutte le conseguenze che vediamo adesso. E donc, gli angeli custodi non hanno sesso, perché non possono sposarsi, non possono co-creare angeline, no, non possono, noi sì. Anche per avuto di castità con lo spirito. State offrendo una paternità spirituale, anche se siete sposati senza figli, avete un matrimonio sempre fecondo, anche se non ci sono figli. Dio sa perché. Donc, prega il tuo angelo custode, fatti grande amico con lui o con lei, non importa, non ha sesso. Come un amico meraviglioso, delicato, un'amica delicata che vicino a te, pura, casta, e che un solo angelo custode è temuto da
tutti i demoni dell'inferno. Lucifero trema davanti al più piccolo dei più piccoli degli angeli custodi, perché lui sta in grazia di Dio, Lucifero no. Vedi? E voi genitori cosa? Parlate vostri bambini degli angeli? Ah beh sì, la preghiera da piccolini, per i piccoli, angelo di Dio che sei il mio custode. Guarda che mica soltanto per i piccoli, anche per i grandi. E donc invocare gli angeli, e poi al momento della morte, oi oi oi, perché ci accompagneranno al giudizio nostro. Addio, mio angelo custode, oi oi oi, io ne ho combinato in vita mia, non sono un granché, non sono una gloria, sono un povero peccatore. Avevo tanto bisogno di te, mio angelo custode, in questo momento terribile. Oh, per piacere, stammi vicino a quel momento qua, stammi vicino. Vedi? Questo è un po' sugli angeli. Conoscete anche la famosa corona angelica a San Michele Arcangelo e ai 9 cori angelici, con le promesse bellissime, una vecchissima apparizione di San Michele Arcangelo che ha promesso grazie, protezione sua particolare, a chi lo invocherà spesso con questa corona angelica. Credo che si dice un Padre Ave Gloria 9 volte in onore di ognuno dei cori angelici. Che divi di più? Ah sì, questo è bello, vi dice una cosa che un santo mi sembra che di... non ricordo più chi il santo dice così. Allora, prega ognuno dei 9 cori angelici, a secondo che il carattere speciale della sua gloria, di questo coro angelico, presenta più analogia con la tentazione che ti tormenta o la prova che ti assale. Per esempio, sei tentato contro le cadute del tuo amore per Dio, o quando sei tentato di un amore disordinato o impuro, prega i serafini. Sei assalito da dubbi contro la fede, turbato nella tua intelligenza, confuso nei tuoi pensieri, se rischia di farti prendere da false dottrine, New Age e compagnia, ricorri ai cherubini. Per difenderti contro l'incostanza, l'irresoluzione, la motilità eccessiva dello spirito, la fragilità del cuore, da ogni alto basso nel servizio del buon Dio, implora l'aiuto dei troni. Quando la tentazione cade su di te come un fulmine, ti senti scacciato al limite delle forze. Quasi disperato, chiama le dominazioni, i principati, le potenze. Sei scoraggiato? Mediocrità, noia, disgusto, aridità, invoca le virtù. Chiama l'armata degli angeli e arcangeli nel tuo soccorso, in soccorso dei peccatori, nel nome di Gesù Cristo che è loro re, della Santissima Vergine, la loro regina. E poi, ecco, terminiamo qui, perché già fa un bel po' di tempo, e che Dio vi benedica, e poi abbiate questa grande devozione all'angelo custode e a tutti gli angeli custodi e a tutti i cori angelici. Sono miliardi di angeli. Se non li invochi, fanno un po', ma non puoi le mani negate. Gli angeli custodi più dimenticati, più abbandonati. Io ho bisogno di voi, venite da me. Voilà. Che Dio vi benedica. Grazie mille.